Solo il pensoso, i più deserti campi, vove suonando, a passi tardi e lenti, e gli occhi porto per fuggire in denti, ove vestigio umano, l'arena stampi. Altro schermo non trovo che mi scambi dal manifesto accorger delle genti, perché negli atti d'allegrezza spenti di fuor si legge, come io dentro vampi, sì che io mi credo ormai che monti e piagge e fiumi e selve sappian di che tempere sia la mia vita che è celata altrui, ma pur si asprevie né si selvagge, cercar non so che amor non venga sempre ragionando con me e con Dio, con lui. Grazie